Nella notte della vigilia di Natale un tintinnare di monete risuona nella stanza. Solo a questo pensa il vecchio banchiere Scrooge, un uomo avaro ed egoista che conduce una vita solitaria e odia le feste. Il tempo beffardo che scorre inesorabile come una moneta scivola tra le dita. Risparmia, accumula, non dare, si ripete sempre. La bontà, sciocchezze, cosa ci guadagni da questa? Eppure la sua vita era diversa, senza monete, quando il ticchettio delle lancette era scandito dal calore dei suoi cari. Ma non gli bastava, voleva di più. L'affetto di sua sorella, non gli bastava, voleva di più. L'amore di una donna, non gli bastava, voleva di più, di più, di più! L'amore di una donna, non gli bastava, voleva di più. L'amore di una donna, non gli bastava. Grazie a tutti.